Gatti, hai scappato già? No, ma... No, è cosa? Omar Angerucci? Il grosso è bianco, dici? Eh, io sono mio o Dio? Ha scappato Eh, ma mi sa che è eccolo eh Ma che è venuto io? Ma che è venuto io? Ma che è venuto io? Fa uno veicinale Ok, mamma va! Ma allora è un cavolo rotto eh? No Cosa vuoi? Madonna... che pimpinaia che lo sta a fare avanti ma dove è qui? quello nero Alberto colo Pochi le rongelare non sa che! no dov'è far compkg 같이 value vabbè Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.